Dove vuoi andare in questo stato?! Mi sono una fatta! Chopper, pensa tu a lui! Conta su di me! Wow, quella rena parla! Tesoro! Ho visto un UFO scendere sulla villa! Stiamoci sotto, Chopper! Siiiiiiiiis! Ma fitta! Io sono Gold Roger, il re dei pirati! Se si parla del re dei pirati... Eh? Capitano? Facciamo starasso con Frankie! Così capì che due uomini possono essere come un uomo e una donna? E con me, l'originetta della canzone che tutti adorano Tutti piacere Sappiate che ha possiedi il potere di un frutto del diavolo Con questi poteri in grado di far comparire il diavolo Siamo circondati da gente molto presente Ti proibisco tassativamente di rivedere mia cugina Cosa state facendo? Siete inutili! Prego, amicietà di noi, non vogliamo andare nelle spalle Ma che dici? Questo è Quanto tempo di maglia, capello di maglia Il responsabile della sorveglianza di maglia È il sottoscritto Ambizione modalità reconquistatore Ovvero e proprio inferiore Hai visto? Questa è la mia potenza! Maglia C'è anche buggy Esatto Com'è che il mio spavento ebrei non ha funzionato? Che importa, dobbiamo aprirlo? Capello di maglia! Io faccio il tipo di maglia! Bandiera rossa E quelli lì chi sono? La truppa di paglia! E cappello di paglia! Ha, cappello di paglia, sempre di paglia Se mi agnetterò Ci stanno comportando! Che facciamo? Manchi, sei un mito! E ci mancherebbe! Falli fuori, boss! Bene, raggiolemme lenta! Poveri illusi Pensate di essere alla mia stessa Bastardo! Il male va estirpato Alla radice È giunto il momento Di eseguire il Buster Call Sii Ascolta Sii Quel cosa Tutti, ma non lui Non è riuscito a sopravvivere La scatola di Plexiglia dove in scatolare? Mi sapete un'altra pizza, mi sapete un'altra pizza!